5 4 3 2 1 vai sinistra 5 vai in destra 4 lunga sudosso 80 80 sconnesso alla fine sinistra 4 lunga taglia sconnesso occhio sinistra 4 lunga taglia in destra 4 sconnessa 30 accenno sinistra sudosso in subito sinistra 3 taglia sinistra 3 taglia 80 dosso dritto in destra 5 dosso dritto in destra 5 in accenno sinistra in destra 4 in sinistra 5 taglia vai 150 sotto gli alberi accenno sinistra 20 molto sconnessa attenzione destra 3 sudosso attenzione destra 3 sudosso in sinistra 4 taglia 30 sinistra 5 80 sinistra 5 in accenno destra agli alberi dosso leggera sinistra in destra 4 aggancia in sinistra 5 80 al palo luce attenzione dosso in subito sinistra 3 in attenzione destra 3 chiude destra 3 chiude questa per sinistra 4 150 vista molto sconnesso molta attenzione ai cartelli sinistra 3 apre 4 in array il tornante destro scende tornante destro scende questo per sinistra 3 taglia un po' in destra 4 sudosso in accenno sinistra 20 sinistra 4 più 100 vista molto sconnesso a terra pieno accenno sinistra in destra 3 20 sinistra 3 chiude indosso dritto 20 agli alberi destra 4 sudosso in tracase molla destra 3 sconnessa 20 sinistra 5 100 dopo casa dosso in leggera destra stai a destra occhio al dosso 20 accenno sinistra 100 sconnessi al palo cemento destra 5 taglia 150 dosso dritto 50 destra 3 lunga 50 destra 3 lunga questa in sinistra 5 20 a cartello sinistra 4 in destra 5 taglia in accenno sinistra sconnesso destra 4 taglia occhio sinistra 3 e ai cartelli destra 2 subivio ai cartelli destra 2 subivio occhio 50 destra 4 per sinistra 4 lunga chiude 3 sudosso al rosso chiude 3 sudosso al rosso in destra 3 in accenno destra 30 accenno sinistra destra 3 taglia in sinistra 3 in destra 3 taglia un po 20 fini alle fine frecce sinistra 4 in molla alpino destra 2 chiude torna destra 2 chiude torna questa in accenno sinistra in molta attenzione accenno destra intornante a sinistro scende molto stretto scende molto stretto questo 20 sinistra 5 per destra 3 aggancia in sinistra 3 per destra 4 aggancia in stosso su sinistra 4 al palo destra 3 in sinistra 3 vai dosso dritto 200 dosso dritto 200 ancora destra 5 sconnesso per sinistra 5 20 sinistra 5 20 sinistra 3 più attenzione sinistra 3 più attenzione questa per destra 3 taglia in uscita in sinistra 4 più vai 300 sconnesso sconnesso in frenata e allo stop in versione destra leva 200 dopo il ponte destra 5 destra 5 taglia in fine rail sinistra 4 apre vai 300 300 dopo cartelli dosso dritto 100 al rail destra 5 30 sinistra 4 taglia in destra 4 sinistra 4 taglia in destra 4 per al rail sinistra 3 più 30 a fine rail destra 3 meno meno torna in sinistra 5 30 destra 5 200 dosso dritto 50 sinistra 5 attenzione chiude 3 dopo il ponte chiude 3 dopo il ponte questa in subito dosso dritto 50 accenno destra in sinistra 3 in destra 3 aggancia per sinistra 5 taglia in destra 5 taglia in sinistra 5 in destra 5 lunga 100 ai cartelli sinistra 3 sudosso sinistra 3 sudosso 200 dopo cartello accenno sinistra in dopo rail destra 4 80 accenno sinistra 30 accenno destra in accenno sinistra in destra 3 lunga destra 3 lunga questa in sinistra 3 80 sinistra 5 in destra 3 lunga torna chiude lunga torna chiude 100 alle canne accenno sinistra in accenno destra 30 destra 5 affinerei tornante sinistro largo sale tornante sinistro largo sale in destra 5 30 sinistra 4 molto lunga chiude molto lunga chiude questa poi vai in al palo luce destra 4 chiude affinerei chiude affinerei in subito tornante destro largo in sinistra 3 per tornante sinistro largo sale scusa in destra 3 aggancia 30 sinistra 4 lunga in destra 5 100 vista sinistra 3 lunga apre apre in accenno destra in accenno sinistra alle canne destra 3 in accenno sinistra in destra 3 apre 4 per sinistra 3 per sinistra 3 in destra 3 taglia in sinistra 4 lunga chiude 3 20 destra 3 in sinistra 4 vai 80 sinistra 4 in accartello destra 4 20 destra 3 più 50 prima dei fili destra 4 in sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga ok grazie a tutti